Era il tempo di Revolution. Esagerazioni, volevo fare solamente La rivoluzione! buonasera! Siete fatti così! Quella questa città di quelle vite fatte così. Maradona perché mi trovo, sennò mangia sempre stasera. No, io voglio la vedere, è data per quello, voglio vedere come si mette qui, per quello. Che Sarri non era un attore per Napoli. Io non so niente contro Sarri. La chiusura per lo Zaro e per colpe sempre Sarri. I tifosi stanno male e arrabbiati verso tutti, se deve mantenersi almi con il metodo Bob Marley. Sarri è Salvatore, un grande allenatore, il suo gioco è rivoluzione, assai meglio che il Lugliatone. Presidente del Napoli, Aurelio De Laurentiis. Presidente, una battuta a volo, grazie Presidente. Sì. Beh, veda, è una partita importante, ci Certo. sono 200 paesi in collegamento e pensi che ho detto a Mister Sarri di vestirsi elegante. Sì, io gliel'ho detto. Guarda Allegri, sempre con la cravatta, capito? elegante. Adesso vado, mi scusi, devo andare. Grazie. Ma ecco, Mister Sarri, Mister Sarri per dribbling, una battuta a volo, grazie. Ma che? Niente, la partita è importante, mi hanno detto di mettermi la cravatta. E Mister, lei in Inghilterra non allenerebbe così. Ma perché tutti mi vogliono fare allenare in Inghilterra? Io, Se la chiama la se mi regina? chiama la regina, ho fatto tanto per arrivare in Serie A. Con tutto il rispetto, mica vado a allenare la regina. Ma mi scusi. mister, scusi. Porta, chiudi la porta! Buonasera. Questa sera, porta a porta, ci occuperemo di un altro fatto accaduto per l'appunto. Quest'oggi Non è so accaduto niente che... Eccomi qua, non ti grazie. preoccupare. Grazie. Allora, Ma lei va- sono io l'esperto. Bravo, Allora, io dico sei solo il pronto? nome, mi A chi cazzo, lo cioè- vuoi dire? Di Beh, soltanto il nome, bravo, vai, sei vabbè. pronto? Sì. Vespa! Vaffanculo! Va bene, grazie. Siete quello. Maurizio Costanzo, edizione straordinaria. Eccoci qua, benvenuti. Buonasera a lei. questa rubrica che ha per titolo, come dire, leccatevi i baffi. Sorelle, primo che fa, sorelle. Andiamo a mangiare già, no? Papa in the beach, Meglio che tu spicci. Papa in the beach, Caromba non sa si. Papa in the beach. Dico dove è andato, di fatto, e adesso come faccio a vedere i componenti. Mamma mia, allora, Fratelli e Eh, sorelle presenti sì, qui eh. a Teatro Totò. sì. Cardinale, avranno che dato- stai combinando? Niente. Lascia stare San Gennaro. No, chiudo. Io che sono un papa rivoluzionario Lui sei rivoluzionario. e ti dico Eh. che il tesoro di San Gennaro Sì, deve stare al popolo. Popolo. Quale posto perché ci sarà un grande concerto del mitico Gigione. Eccolo qua. Si festeggia Gigione, non c'è Lo chiamiamo. problema, tutti quanti Chiamiamo. insieme per Gigione andiamo a festeggiare queste Gigione. grandissime serenate, queste grandissime feste per Sì. tutti i vostri ricevimenti, per tutti Grande quanti il spettacolo, vostro grande. Gigione alla Grandissimo. grande, Alla e per grandissima. alla grande. Per alla grande che ci azzecca, per alla grande. Ecco qua abbiamo una telefonata, abbiamo una sono io. telefonata. Pronto? Audantavi con la Z, avanti e dietro, la Z di Zorro. chi è Zocchi? Chi è Zorro? La Z di Zappatore Zocchi. Si può chiamare e cantiamolo insieme. Non so che cos'è. Vado? Sì, vai. Che ne sai due donine che rubavano?
E soltanto con voi si faceva. E te solo che facevi, turista che ne sai. E quel furto che facessi in quella via, l'indocino per periferia. E te scippo che facessi a ferrovia che ne sai. Bravo. Grazie, grazie Nino, grazie. Oh, fuoci. Oh, non si fusi. Che stiamo un bravo nez, ecco balla tutto pizz, dove siete un pizzo pizz, a se può portare in piazza. Ma lei... No, che mi dice? Ma che lei è Arbore? Ma lei è Renzo Arbore? No, non mi dica questa cosa, perché somiglia a Arbore. Come Quando somiglia? si nomina quel personaggio, Arbore? la stessa al dente. La Subito, stessa al dente? al dente. Che cosa strana. Io mo- Perché finale? perché- Cosa ne pensa lei dell'imitazione che le fa Lino D'Angiò? È molto bravo, è anche simpatico e lo è simpatico con tutti. Bella, colpo di scena! Ha sbagliato. Ecco qui alle mie spalle ce n'è ancora un altro che purtroppo non ce l'ha fatta. Ce l'ha fatta. Aspettare 2000 anni per un attacco. È uno dei tempi biblici. No, ma no! Cose imbarazzanti. Ma che ne capisci? Mi Mi piace un presepe. Mi piace un presepe. Mi piace un presepe. Cioè, a parte il fatto che a me un presepe mi piace. Cioè, a casa qui sempre un presepe che una volta facette per l'albero, poi c'ho 18. Poi per salvare la mesa che... Oh, capire, c'ho 18 sto fatto. No, comunque voglio dire soltanto una cosa. L'importante è il sentimento. Sta dopo, voglio... Forse ci vorrebbe una rivoluzione, ad un'umana dimensione, per accorciare un po' le distanze tra noi e chi ancora non